il gioco the last monday a puoi chiamarmi pallin e lo sai che suona anche meglio non so perché mi veniva da meglio pallin pallin press enter ragazzi potrei cagarmi addosso ma forse mi metto il doppio nome allora scusatemi c'ho la musica vicino qua ok posto muoviti mouse per guardare intorno corri così e interact con e ok hai messo le mutandone per la cacatona sì allora io non ho guardato nulla ragazzi se vedo spoiler in chat vi spacco la faccia stop ragazzi fermate quello che state facendo e iscrivetevi al canale attivate la campanella e la campanella ragazzi la campanella lucas grazie mille della donazione quella sgarfield ho perso le mie chiavi puoi trovarle trova le chiavi lucas grazie della donazione stiamo cagandoci addosso non è che suono perché c'era quel suono ragazzi vabbè hai ragione a fa molto come si chiama ok ragazzi sottovalutato questo gioco allora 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 le chiavi le chiavi sì sì le chiavi cazzo stanno le chiavi e le chiavi ce l'aveva sotto il culo get into the house ma tutto a posto garfield ma giusto per come si chiama tipo core qualcosa quel genere lì non mi ricordo come si chiama se posso usare la chiave magari da dietro oh no dato che sei lì sotto ho bisogno che tu faccia qualcosa per me il mio padrone ha fatto un casino e ha scritto su tutti i muri puoi pulire usando la spray paint well guys this is it i'm going to cagate myself spray paint l'ho preso questo cos'è? è una ricetta trasmittente take the walkie-talkies ok raga mi sto cacando paint over sigils l'ho fatto ah devo farlo per tutta la casa merda che paura questo che roba è stay inside grazie mille Gabriele per la donazione grazie infinite un bacione hai fatto con l'hot dog è molto bello questi si si bel lavoro erano tutti così ok il mio padrone sta tenendo qualcosa lì sotto fuori dalla mia portata come qui dentro chiusa raga mi sto cacando addosso allora di qua chiavi molto bene grazie Cori per la donazione non c'è nulla l'ho aperta ma non c'è nulla non mi posso neanche abbassare un bacione a Cori muah non c'è nulla qua ah qua è da dove sono venuto è ancora aperto su? no allora un metereurite ti ho visto ti ho visto ti ho sgamato allora allora dove cazzarola devo andare? forse su? no ma io non so voi ma non vedo una leppa allora di qua si sente solo dell'aria forse qua questo devo aprire l'ho già aperto questo ok ragazzi va bene mi sono già perso perfetto mi sto cacando addosso ah la chiave è questa stay inside safe inside bad kitty lorenzio grazie della donazione ho fatto vedere il tuo disegno tipo poco fa in live outside is dream bla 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 dump music blindfold time out no kitty 01876 che cazzarola adesso lo scrivo non si sa mai hai ragione hai ragione procida me la sono cercata hai ragione 01876 ok kitty eating everything only inside safe stay inside ok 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 madonna ragazzi ho i brividi santo dio però non so cosa devo fare cosa c'è qui eh questo enter code 0 01876 ha funzionato che devo fare che devo fare che devo fare raga che cazzo sta succedendo matix grazie della donazione i brividi raga oh hoje um run upstairs coro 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 sta arrivando no sto morendo Ma perché mi fa paura, ma che cazzo Allora, allora, allora Sigilli, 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 sigilli Sigilli, sigilli Ok, qua è chiuso Sigilli, sigilli, qua non c'è niente Che brutta casa Veramente arredata come il cazzo Qua non c'è nulla, non si vede niente Che c'è qua? Allora Allora, facciamo i coraggiosi Tanto non può farmi così paura Come si va avanti? Non vedo niente Non si vede niente di niente Di niente, di niente Vuoi che ti apro? Qua non ci sono sigilli Io ho capito cosa sta succedendo Vuoi vedere che adesso i sigilli sono per scacciare Garfield Da dentro la casa E io adesso lo sto aiutando ad entrare Ma io sono proprio cretino Va bene Vai, Sadia Puoi spaventarti con un gatto arancione Certo che sì Non ci sono altri sigils Devo rifare questo Qua No Qua No Qua no Per questo odio i gatti Sì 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 Dove cazzarola devo Ma c'è un pulsante qua Ragazzi Io non vedo niente Non vedo niente E va bene E va bene E va bene Ok Oh questo? Una fioriera? Niente Ma no Ma non sono gli occhiali da solo il problema Sono che non vedo niente E basta Devo usare questa luce Luce? No Questo? No Questo? October 31 Fico Allora Ma io penso di potercela fare Penso Non so se avrò Qui c'è qualcosa No Qui? No Qui? No Qui? No Qui? No Qui? No Si è aperta la porta da sola Fai Minecraft Ti ringrazio Ok La tv non comanda niente Qui? Allora teoricamente qui c'è qualcosa Chi è che mi scrive? Ah Ok Allora Ho una domanda per tutta la chat Non fate domande alla chat La chat non sa niente Ok ragazzi Come Come si va avanti? Non ci posso credere Mi sono bloccato a tre secondi dal game Allora Se no creatore spegni le luci Non spoilerate nulla Va bene Rimarrò Rimarrò qui per un po' Allora qui ho chiuso Qui mi pare di aver capito Che non c'è niente Perché questo Non Non interagisce Questo non interagisce Oh Light bulb Ho preso Fico Ah è qui Godo È il cesso Schibi di toilet I am not the master Ok Good Now throw the relic into the oven Va bene signore Arrivo Ah molto meglio Cioè se Sì sì ragazzi E lo so che si finisce sempre lì Ma è Schibi di toilets Schibi di toilet Questo ce l'ho da Credo La papera Allora Qui non possiamo tornare Nello Schibi di toilet Qui c'è una chiave E qui C'è un letto ben fatto Dai che carino Allora Ciao Put Lasagna In Oven Ok Questa è Lasagna Lasagna Due ore Che palle Va bene Aspetterò Ah sì Va bene Ok Put toys away Ma perché sto facendo queste cose Per Garfield Ah Devo prenderlo E portarlo da qualche parte Dov'è lì Ragazzi È horror Tra poco Put toys away Finish your chores E dove minchia li devo mettere Madonna Comunque è poco chiaro Ragazzi Lo so Ho capito Che non è pauroso Adesso Diventerà pauroso Tra poco Non rompete le palle Ah ok Toys A posto Speedrun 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 Ringrazio Andrea Bonin Ma puoi anche evitare Di spammare così tanto Su Ok Tra poco moriamo Di felicità Ragazzi vi spacco la faccia Mi state prendendo in giro Perché io mi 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 spavento per poco Non rompete le palle Qua c'è qualcosa Sì Quanto ci vuole Non osate spoilerare Che vi cieco Ragazzi che cosa dovete spoilerare Ci sta una sedia Fico Due sedie Allora Otto E mancano due Quali sono gli ultimi due Ma non c'è niente Uh Piz Cresciuta Hai un dinosauro Fico Minchia ma ci vogliono due ore davvero Ma che due palle Questo Via Fatto Davvero poco simpatico Mi sono spaventato Sì Il cane stupido Sta scavando Odì Odì Cuc Cori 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 Odì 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 Che devo fare Get shovel From the garage Finish your chores Ma io Non ho insultato Odì Che ho detto Ragazzi Shovel from the garage Ah è qui Chi sta di là Immagino Perché è nero adesso Raga perché è nero Ragazzi perché è nero Ragazzi perché è nero Jump Jump Ma io non vedo nulla Ah qui Ah qui Ma lì è Raga Raga che sta succedendo Allora su Su Vabbè è Super Mario Non Super Mario in chat Bacio a Super Mario Dovevo andare Dovevo andare di qua Sium Non ho siummato Marco Ho capi Ho capito Non c'è Bellissimo Ah Questi sono i videogiochi Che mi piacciono Calmi Tranquilli Simpatici Devo saltare Prendere le monetine Molto bello Sium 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 Dicevo Dicevo Non ho siummato Ragazzi Non c'è andare Dove Devo prendere la chiave Raga Prendo anche tutte le monete Godus Sono in paradiso Finalmente Ragazzi Non ce la facciamo più a vivere Sarò caduto Mica lo devo rifare da capo Lo devo rifare da capo Sì A posto Piacevole E' tutto molto bello Ragazzi E' tutto molto Sono scivolato Roblox Parkour Ragazzi Io non sono Roblox Sono caduto di nuovo La faccio Roblox Ok Dire Roblox Non mi ha salvato Proviamo con Fortnite Fortnite Ok Fortnite Non cado adesso Non cado Ve lo giuro Ragazzi Io sto giocando Elder Rings Ho visto il video Di Poldo Non voglio Non voglio saperlo Poldo mi ha detto Di non vederlo Quindi io non l'ho visto Lo vedrò dopo la live Se voglio vedere Quando si spaventa lui Baboon Io non mi spavento Per niente Eccoci qua Chiave Presa L'ho presa L'ho presa A posto Apriamo la porta Vedete The shovel Take shovel Bella macchina comunque Devo dire Ok Sì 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 Devo andare a coprire Le buche Copri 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 le buche Copri Minchia che lingua Wow Bold Cosa ci troveremo sotto Reddito di cittadinanza L'hanno tolto Newspaper Yeah L'ultimo No no Che born De lasagna Che cazzo Mi sono cacato addosso Cosa? Ho trovato un posto Sicuro dove stare Silenzioso Quando Ok Take a look around Ah Raga Io ho i peli I peli Ah C'ho tutti i brividi Santo Dio Ma perché Sti giochi Perché Perché Devo scrivere a poldo Ok Wirecutters Cosa c'è qua dentro? Oh mio Dio È aperta? Ma è la casa di coso? Ma è la casa di Garfield Meat snack Ma è Ma è la casa Perché sta Così? Che sta Succedendo ragazzi? E' hip No vabbè Ha i peli Ho i peli Nel senso che Mi si Ho la pelle d'oca Non vuol dire che io sia un'oca Ragazzi È un modo di dire Per dire che Mi sono spaventone Allora Olde è un cattivo consigliere Shut up Shut up Ma io ho guardato in giro Dovevo andare Non di là Non ho i peli d'oca No Non è così Chiusa Se vado di là No Non vado di là Va bene Chiaro Fa piacere Che me lo dica In questo modo Gentilissimo Forse devo stare in casa Cosa c'è? Cosa c'è? Cosa non c'è? Io credo nel potere Supremo delle lasagne Vi giuro ragazzi Dovevo farci un video Dovrei farci un video Su Garfield Perché è un po' strano Su internet Garfield Sarebbe divertente Allora ragazzi Allora Lì c'è qualcosa Cosa c'è? Cosa c'è? Raga perché ho una pistola? Per Perché? Per Perché Ho una pistola? Micchia Sta per diluviare Allora Ho il ferro Di Garfield Fico Lì cosa c'è? Assolutamente nulla È un pozzo È un pozzo Dei desideri Mi difendi da un gatto Ragazzi Questo è d'altro Burdi Stare lontano Dai gatti Ma lo posso usare Il ferro? Posso sparare a qualcuno? Ho su chiuso Lo sapete Ciao se mi saluti Mi iscrivo Sei già iscritto Se no non potevi iscrivere Pregato Va bene ragazzi Io capisco tutto Di solito Ma stavolta No C'è altro? Questo è chiuso Questo è Il mindset Ragazzi Il mindset Lo chiamo mindset Perché è un nuovo Un nuovo modo di dire Mindset Va bene Mi sto Leggermente rompendo Le palle Ok Mi sto Seriamente rompendo Le palle Non c'è altro Non c'è altro Non mi pare ci sia altro Qui c'è nulla No Qui c'è nulla No Ma poi sono cose che non Non userò neanche Hai poldo nell'armadio? No Mi sto cagando addosso Perché Più sto fermo Più mi fa paura Quello che c'è dopo Ma io sto guardando In giro Ma cosa Allora Non c'è niente Non c'è niente Non c'è niente Perché Perché c'è questa Forma strana Ah no Il cupboard Caphead Le cose sono Finite Credo Questo è fatto Sicuramente in amianto Forse non è il caso Che stia qui Questo cos'è? Pilone Qua c'è altro? C'è altro? C'è dietro? No Siete sei un grande Porti alternate watch Non l'ho mai sentito Me lo vedo dopo la live Grazie infinite Davide Della donazione Un bacione Mua Mille baci Sedia sappi che io Capisco l'inglese Se vuoi traduco Va bene Credo di Credo di conoscerlo Abbastanza anch'io Però ti ringrazio Della Della cosa Raga Mi sto cacando La minchia Ok Ecco il mio inglese I am cacking The minkeys Prova ad uscire Della mappa Bro Anch'io so l'inglese Se vuoi Baguette Fa strano Decisamente C'è qualcosa Nel forno La lasagna Vai nella foresta Baboon Vai nella foresta Dog Meccano Se Io capisco Che tu capisci L'inglese Se scrivi quelle cose Però ti banno Dalla chat Grazie Va bene Qui ci sono Dei pezzi Di legno Qui c'è C'è qualcosa Qui su Per caso Che io non vedo No Qui dietro Qui sotto Qui sopra In mezzo Mi ammazzo Ve lo giuro Ragazzi Tra poco Mi ammazzo Giuro Pongo fine Alla mia vita Non ne posso più Ma io ho guardato In giro Cos'altro dovevo vedere C'è qualcosa Che non vedo Alla ricerca Del trigger Ragazzi Davvero Sedia Glocca Io ho preso Una pistola Ma non la posso Utilizzare Scusa Perché stava Come lo Ok Io so dove Dovresti andare Ma non mi va Di dirlo Perfetto Ti ringrazio Puoi dirmelo Raga Che cazzo Sono sti rumori Raga Che sono sti rumori Raga Che sono sti rumori Devo andare in bagno Ma già ci sono andato Non si apre Dio santo Ma come si Ma come non si apre Non si apre Guarda Ah io Io ci provo Ma non va Raga Non è che non funziona Spara alla porta Ti ringrazio Andrea Bonino Ti ringrazio Però hai rotto le palle Forse devi entrare In macchina Ma io sono già Ho già provato A interagire Con la Ho già provato A interagire Con la macchina Non succedeva nulla Ok Sto premendo Sto premendo cose Sto premendo cose Vuoi usare la pistola Non posso usare la pistola Ok Non posso Non posso Ti ammazzo Mario t'ammazzo Te lo giuro Ti ammazzo La porta nel soggiorno Porta fuori La porta nel soggiorno Porta fuori Che è questa Ah Forse è nostro ora Nessuno arriverà Cosa significa Detesto questo gioco Lo detesto proprio Il bagno è aperto Sono John Mi ha tolto La lingua Mi ha rimosso La lingua Mettiti i vestiti God fucking damn it Ma perché mi fa così Male Mi posso cagare addosso qua Entra in macchina Gesù Cristo Perché ero nudo Non lo so Sto entrando in macchina Sto entrando in macchina Sto entrando in macchina Taglia la linea del telefono Credo sia illegale Ma non questionerò le cose Anche perché non posso parlare Perché non ho la lingua Quindi Credo sia leggermente Pericoloso E illegale Di nuovo Garfield Ci ha spogliato Quel pervertito What? Silence The dog No No Non me lo far Uccidere Ah Feed the snack Ok Grazie a Dio Sto per Sto È in frazione Di domicilio Questa È in Infrazione Raga cosa cazzo sta succedendo? Ho sentito colpi di sparo Mi devo nascondere Oh no Sto vivendo Quello che Io che sono entrato in casa Io adesso che mi sto nascondendo Ma perché? Le mie palle Yell Stay quiet Urla Stai zitto Va a cacare Mi sono Urla Pizza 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 Madonna That soda tasted funny Ecco Lo sapevo Era pipì Era piscio Che succede? Dove sono? Che sta succedendo? Pizza? Sono ancora qua dentro Perché non posso aprire la porta? Mannaggia le palle E mo' arriva quella situazione Dove non si vede niente Io devo fare qualcosa Ma non vedo niente Di quello che devo fare Ah devo entrare Oh devo uscire Che cazzo devo fare? Sono uscito Non sono uscito Una luce Andrò verso la luce Sperando di non venire Spaventato Porca Eva Non mi spaventare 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 Ti ammazzo Te lo giuro Ti ammazzo Wow Luce Grazie Ma che cazzo è questo? Poi c'è una clessidra Occhio Clessidra Questa è una mano Occhio Clessidra Mano Full screen Felix il gatto Posso uscire Non mi piacciono Le cose sui gatti Vabbè Vediamocelo Magari è bello Che dire Sì sono Sono quelli Sono quelli Simbolico Cancellato Dalle pali Pareti John Che cazzo sta succedendo? John Io ragazzi Non ci sto capendo Niente Mangia Sì Hot dog Certo che mangio Did you see These symbols? Sì Le ho visti Le ho visti Di nuovo Il gatto Mannaggia le palle Sei di Roma? No Sono di Napoli No non è vero Non sono di Napoli Si è tagliato la lingua Non può parlare Adesso Sei il bambino Ma di che stai parlando? Ok Oh no Mi dispiace che il mio padrone Ti sta tenendo qui giù Facciamoti uscire Grazie Garfield Corro fuori Sì Lo faccio Don't go up there Use the other stairs Va bene Qualunque cosa tu dica Giochiamo Ok C'è una dimensione Cosa Hai mai giocato Shoot targets What? Wow Gli FPS Ah no Ok Cool Questo gioco lo so fare Perché io gioco a Fortnite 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 Sono bravo ragazzi Fortnite best video games Grazie Ora posso dare fuoco a te Non posso dargli fuoco Fico Ora completa il labirinto Colpisci Garfield Ci ho provato Non sta succedendo nulla Qual è il Garfilindo Dov'è il labirinto? Ah è qui il labirinto What the fuck Ok Non mi sembra sia Bello Bello Lo sto completando Easy Easy Ragazzi sono fortissimo Ah è lasagna questa Questi sono i giochi che mi piacciono ragazzi Quelli che non mi fanno paura Qui non c'è niente E di qua si va Sicuro di qua si va Madonna mi cago Il Garfilindo Ti ammazzo Te lo giuro Ah Mio Dio Santissimo Ah devo rifarlo da capo Che palle E appaiono a caso Ti appaiono davanti Ecco appunto Non sono morto ragazzi Non sono morto Smettetela Di qua Ah te palle Poi scoreggiano quando muoiono Fighissimo La giagna la bolognese Balls Ho bruciato la lasagna Se vi interessa Allora di qua non è Di qua Di qua già sono andato Secondo me Di qua non si va da nessuna parte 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 Di qua No Di qua Forse Si va da qualche parte Ah Vaffan palle Super provato Vi piace questo gioco È un AAA Si chiama Si chiama Fortnite Maze Lo dobbiamo Lo dobbiamo Lo dobbiamo proporre alla Mojang Che sicuro lo fa È il della Mojang Fortnite Giusto Non ne sono sicuro Vabbè Ditemelo Ditemelo In chat Non sono morto Sam Non sono morto Qual è sto suono Madonna santa Le batterie della Mojang Sì Confermo lavoro alla Mojang Perfetto ragazzi Buonasera Zeppola Non avresti dovuto Mettere in pausa Elden Ring Per venire qui Davvero È di qua Ok Sento il suono Sento il suono Mi sono spaventato Fortnite Uguale Epic Games Minecraft Mojang No Mi sa che è il contrario Ti stai sbagliando Questo è tipico Elden Ring gameplay Morite cazzo di lasagne Di merda Volevo dire Le lasagne sono buonissime In questo gioco Mi è spawnata davanti Tipico Elden Ring momento Ce l'ho fatta Non ce l'ho fatta Non ce l'ho fatta Mannaggia le palle Però lo sento più vicino Lo sento più vicino Ho risposto al telefono Ho cambiato qualcosa È totalmente infinito Forse dovevo arrivare Tipo alla torre Ma non riesco ad arrivarci Forse dovevo prendere Prima l'oggetto Ce la faccio Ce la faccio Ce la faccio Ce la faccio Ho già preso da Ma ragazzi Io odio Queste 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 meccaniche di gioco Dove devono Per forza Metterti in difficoltà Per senso Senso alcun cazzo di motivo Perché devo giocare un FPS Sto cercando di giocare un horror game Cazzarola Posso tornare indietro Fatto? L'ho fatto? Non l'ho fatto Ok Loser a me Ti ammazzo la famiglia Allora Mi è spawnato davanti Fortnite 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 Ok Mi sto innervosando Mi sto innervosando Mi sto innervosando Vabbè Non si chiamerebbe La Spamma cosa? Cosa devo Spammare? Alle 22 saremo ancora qui No ti prego Più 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 Di qua non c'è nulla Ma che due palle Ma vedi te Ma vedi che Quello è spawnato Sul mio culo No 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 Ce la faccio Finire tutto oggi Non sia mai Cascasse il mondo Santo Dio Tu dici Prova a stare sempre Sulla destra Magari qualcosa succede Ha senso Tuttavia Allora È un gioco per bambini Ragazzi È un gioco per bambini È un gioco per bambini Fortnite È un gioco per bambini È un gioco per bambini Non vedo perché Non vedo perché Io dovrei incontrare Qualsiasi tipo di problema A riguardo Veramente ragazzi Fortnite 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 No ragazzi Non ho bestemmiato Te lo giuro Ash Te lo giuro Ok Più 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 Calabria Comics And Games Perché l'ho detto Non lo so Più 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 Schillissù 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 È un gioco adatto alla tua età Ash Bello che io sto Che io sto Sto veramente Oh ce l'ho fatta Che due palle Ho ammazzato la lasagna Ho messa sotto Con la macchina Questo suono mi ha messo i brividi ve lo giuro Che devo fare Ho ucciso la lasagna Ho ucciso una lasagna Ho ucciso Ho ucciso una lasagna Minchia che brividi il suono Lo rifà Minchia Oh cos'era Light switch Dov'era Ebb Eccolo Che cazzaro L'ho ammazzato Sì Quindi io stavo allucinando Quindi quella lasagna Non era lasagna Erano persone Io le ho uccise Come su fortnite That's pretty shitty Ah Ah Le vibrazioni Ah Buonasera CB bubble official Benvenuto Live Stiamo vedendo un gioco horror Hai fatto questo per tutto il labirinto Vero Garfield Ma che cazzo sta succedendo? Qual è Qual è il problema? Grazie Per cosa? Il mio padrone stava nascondendo una sorpresa per te in garage Find a way into the garage Donna che Una sedia Shit Ragazzi che cosa c'è nel garage? Vi prego ditemi che c'è fortnite 2 per favore Per favore ditemi che c'è fortnite 2 Non me ne vado senza fortnite 2 Almeno minecraft 2 Esiste tra l'altro Sì Allora posso uscire di casa? No C'è qualche problema Garfield Oh Sedia Perché posso prendere la sedia? Perché posso prendere la sedia? Non posso entrare nelle porte però Non posso poggiarla Non posso fare nulla Con la sedia Se non Se non Ragazzi Mettila sul divano Ma non la posso mettere Che cazzo non la ci devo fare con la sedia? Metterla qua Mi devo appendere Oh C'è la chiave Ok Ha senso Allora c'è il tetto Ancora il tetto in amianto Ci sono i simboli che ho visto lì Ma che cazzo sto vedendo? Raga ma che Metti il Il peso che ti porti nel petto Sul Su Su questo coso Ho messo il relic Ok Fra Che Ok Lascia che la Che la campana Prenda il posto Della Voce del tuo padrone Vieni avanti Lascia Che La tua Come si dice Blindness Vabbè Raga ma che cazzo Lola di gioco sto vedendo Tesori d'Egitto Sono in un museo Ah ceci tassi Mi veniva in mente Eh La chiave era dove Avevi detto La guardia tornerà presto Che cazzo devo prendere? Open display case Mio dio santissimo Mio dio santissimo Cosa cazzo Cazzo la sto vedendo Questo devo prendere L'ho aperto? Open L'ho preso? Preso Get out now Quindi praticamente Io ho risvegliato Qualche strano dio Delle madonne Con Garfield E colpa mia Chiaramente Museo Egizio Di Torino Sì Cosa stai facendo? Perché ci stiamo Fermando? Stiamo Stiamo guidando Da due giorni Di fila Devo andare a dormire Lascia Che io prenda Il controllo Per un po' Voglio condividere Il mio potere Con te Wow Di nuovo I sigilli Cosa? Dovresti essere Dovresti essere A dormire Chi c'è lì giù? Chi c'è giù? Che sta succedendo? Cosa ho fatto? Cosa hai fatto? Dove siamo? In realtà Garfield È il sindacolo russo Ma che cazzarola È successo Raga? Ma che cosa È successo? Oh Ma che è successo? Ma non Nonna di Dio Cosa c'è nel garage? Cosa mi sta nascondendo Il mio padrone? La pizza? Non so se voglio rientrare Non so Non so se voglio rientrare Non so se voglio rientrare Niente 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 Mi stai facendo rientrare lì? Ma serio? Ma che cazzarola devo fare? Mio Dio Santissimo Devo spegnere questo Forse Ah non c'è niente adesso Oh godo La madonna Di Dio Consiglio React A tutto Mandela Catalog Minchia Cos'è? This help protect us E ci sono i simboli Ci sono i simboli per proteggersi Allora Devi essere molto spaventato e confuso Non ho mai voluto far male a nessuno E So che tu non volevi far Non avresti mai voluto far male a nessuno Lo stesso La voce che ti ha fatto fare quelle cose Mi ha fatto anche a me fare quelle cose Ma adesso che parla con te Non può controllare me E quindi ho imparato come fermarla Alla fine del mese Quando le stelle si allineeranno Noi lo potremmo distruggere Alla Until then Fino ad allora Dovrai essere Dovrai rimanere dentro casa Mettiti le cuffie E ascolta della musica Per toglierti Per Tenere la voce fuori dalla tua testa Qualunque cosa La voce dica Ti faccia vedere Non ci credere Vuole solo far male alle persone Mi dispiace John Possiamo mettere un po' di Chill Lo-fi Music Tutto ciò che ti fa vedere Cosa può farmi vedere di male Ma è John E questi sono i suoi piedoni Ma è terribile Quindi ora dobbiamo rimanere qua dentro Per sempre Per sempre What A piedi di John Disgustone Dobbiamo aspettare fino al 31 ottobre Che due palle Mi siedo Che faccio Bagno Mi faccio una doccia Mi faccio il cacco Questa idea Avevi ragione Abbiamo esposto a Garfield La casa Vedi Vedi Te l'avevo detto La voce ci ha Ci ha messo nei guai Dovremmo rimanere qui per un po' Ah ok Se la voce ti prende Ti devo mettere in time out Finché non diventa sicuro Quindi capito I'm sleepy Andrò a dormire Chiaro Che strano Sta musica è molto chill Sì il fatto che sia associato A questo gioco qui Mi mette un pochino di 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 terrone Di terrore volevo dire Che stupido Ehm Che paura Che bello Posso disegnare E fare i disegni Nelle cose Sono io Che ho fatto i disegni What Non capisco Cioè quindi C'erano delle persone That's not very nice Non ero lì Quando il mio padrone È venuto in casa Non ero Non ero Non ero Con te Alla stazione del gas Ma il mio padrone Sì Ti ho portato via Dalla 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 Gabbia Sono tuo amico Vieni a giocare fuori Cosa? Devo salire? Cosa si vede? Cosa c'è lì? Niente Sono stato bambuslato? Oh Cosa? Watch out Cosa? Quanta fa Cazzarola Ma che cazzo Ma che gioco è questo? Perfetto Colpito Devo uccidere altri sette Ma che due palle Mi hai vietato tutti i colpi? Mannaggia le palle Ma era più bella Ragazzi non muoio Non lo rompete Questo santo Che palle Ma non ci posso credere Sei Sette Otto Nove E vaffan E vaffan Palle Ok Oh no Il mostro Che cazzarola Oh no Sono uscito E quindi John Mi ha dovuto riportare E mettere nella gabbia Come ti senti? Qual è l'ultima cosa Che ricordi? Rispondi Stavo guardando I cartoni Quando ho visto Questo Questo gatto in tv Non so nulla Dopo questo Chi è Kitty? Kitty is my friend Aren't you Kitty's master? Sei tu Il padrone di Kitty? Di Garfield In questo caso? Sì Sì no Non fidarti Di Kitty È una voce Che ti Vuole fregare Ok Io mi fido di John Mi fido Mi fido di John Mi fido di John Ah è vero Per questo Non ha la lingua Per questo Non mi può parlare Mettiti Mettiti la benda Sugli occhi Se me Se vedi Se vedi Kitty di nuovo Ok mancano due giorni Raga Mancano due giorni Due giorni E finisce Questo incubo Posso Disegnare Disegnare 01876 01876 01876 Me la ricordo Ma è chiusa Enter code Dov'è enter code? Ah questo 01876 C'è la statuina La cazzarola Di statuina La statuina Ma no Io non posso fare Due cose insieme Mannaggia le palle Corri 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 Mannaggia È difficile C'è troppa roba Sta succedendo Troppa roba Corri Corri Vado Ciao Ma che cazzo Pensavi di poter leggere Un po' di libri E capire la natura Di Dio Di un Dio Non sai nulla Del mio potere I sigilli Potranno proteggere La tua casa Ma il sacrificio Di Ma il sacrificio Di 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 Boh Vuoi distruggermi Quando le stelle Si allinano Allora devo Portarti via Le stelle Non ti preoccupare Vedrai Il tuo figlio Di nuovo Di nuovo E di nuovo Di nuovo Finchè non mi riprenderò Ciò che è mio Che cazzo Sta su Ci vorrà poco Prima che tu Ti rompa Tu ceda Più che altro Non ti rompa La mau Siamo tornati All'inizio What the fuck Devo rifare Quello che ho fatto Prima Non devo rifare Quello che ho fatto Prima Devo rifare Quello Ce l'hai sotto Al culo I love playing With my food Don't you Non mi scago Adesso Perché mi dovrei Ah Eh È finito È finito così Ma che cazzo What? What?